Piero Mazzocchio vi offre dei primi piani di questo simpatico carro. Vorrei ricordare ancora i componenti di questa equipe tecnica che vi sta offrendo queste immagini del Carnevale di Sciacca 1984 e che è formata dall'operatore di ripresa Piero Mazzocchio, che lavora con la collaborazione di Nucci Piro, Michele Sclafani e Totò Torregrossa. Ecco, andiamo ancora dentro e vediamo di entrare ancora una volta nel corteo, questa volta nel corteo delle maschere. Ecco, qui adesso per la prima volta invece già siamo a contatto con un carro che è già illuminato, perché come vedete c'è anche un impianto scenico molto bello. Il carro si chiama Ali Babbaluci e anche qui c'è un riferimento particolare alla storia di Ali Baba e dei suoi ladroni. Sono i fratelli Soldano, i costruttori di questo carro, e vediamo se riusciamo a pescare uno dei due, ma probabilmente non ci sono. Comunque vi mostriamo, eccolo qua, adesso ne vediamo uno. Eccolo qua, ne abbiamo pescato uno dei due. E due parole sul tuo carro. Ma insomma, questo rappresenta Ali Baba e tutti i suoi politici che ci vanno appresso, si stanno surfando fra loro praticamente. Rimprovano a Crackis dove dice che cosa vuoi fare dopo 30 anni che noi stiamo a comandare, arrivi tu e poi come aggiustare tutte cose, invece no, non ha fatto niente di bello. Ok, grazie, auguri. Carro, ma dov'è questa crisi? Ma non è il suo turno di partire, quindi sta facendo posto al secondo carro che è stato sorteggiato. Facciamo largo Ali Babbaluci, che è quello che in lontananza adesso si sta muovendo, ed è il carro nel quale fa spicco di sé un gigantesco primo ministro, presidente del Consiglio Bettino Craxi, con un simpaticissimo Pertini in basso in primo piano, con la solita immancabile pipa in bocca. Ecco il carro di Ali Baba, il carro dei fratelli Soldano, dei ceramisti Soldano, che si immette in corteo. Preceduto ovviamente dal gruppo, il carro, dal gruppo coreografico. Ci sono purtroppo delle difficoltà tecniche per la realizzazione di questo sorpasso, che è estremamente difficoltoso. Ecco Ali Baba, costruttore Fratelli Soldano, un carro costruito con la collaborazione di Nino Puleo, Accursio Catanzaro, Pippo Russo, Pippo Ricevuto, con l'inno del maestro Pietro Soldano, e sul quale si trova un nostro simpaticissimo collaboratore che presta la sua opera. Facevoci largo Ali Babbaluci, costruttori del carro, ceramisti Fratelli Soldano. Ecco, il carro dovrebbe adesso cominciare a sfilare.
passa avanti mentre l'operatore Piero Mazzocchio vi offre dei primi piani di questo simpatico carro. Vorrei ricordare ancora i componenti di questa equipe tecnica che vi sta offrendo queste immagini del Carnevale di Sciacca 1984 e che è formata dall'operatore di ripresa Piero Mazzocchio, che lavora con la collaborazione di Nucci Piro, Michele Sclafani e Totò Torregrossa. Ecco, andiamo ancora dentro e vediamo di entrare ancora una volta nel corteo, questa volta nel corteo delle maschere. Ecco. Ripeto, ancora non sappiamo se questa sfilata di oggi si potrà o meno fare, sembra che all'orizzonte ci sia una schiarita, auguriamoci che la schiarita possa arrivare anche a questo punto, qui dove siamo noi, su Sciacca, e in questo momento in effetti non piove più, cade soltanto qualche piccola goccia, quindi è probabile che se per qualche minuto continui questa situazione la sfilata di oggi si farà, almeno dovrebbero decidere così. Nel caso in cui non si dovesse partire per questa sfilata di oggi, la seconda giornata verrà spostata a domani e ci saranno domani le recite degli ultimi 7 carri e si concluderà domani così il carnevale con una giornata in meno. Intanto va elogiata indubbiamente tutta questa gente, tutti i carristi vanno elogiati, tutti i ragazzi che sono in costume, perché veramente fa un gran freddo e piove, insomma ci sono delle condizioni meteorologiche veramente proibitive. Comunque auguriamoci che tutto vada bene, ci sentiamo fra qualche minuto. Costruttori del carro, ceramisti Fratelli Solmano.